Tra i momenti più importanti del primo Consiglio Comunale tenutosi a Vittorio Veneto sabato 15 giugno vi è stata la nomina da parte del sindaco Antonio Miatto dei componenti della Giunta Comunale e della persona individuata come vice sindaco. Comunico che con decreto numero 7 dell'11 giugno 2019 sono stati nominati i componenti della Giunta Comunale e quindi decreto di nominare i componenti della Giunta Comunale con le deleghe contestualmente assegnate per il quinquennio 2019-2024 i signori Podoco Gianluca, assessore all'agricoltura, commercio, artigianato, sport e tempo libero, programmazione economica, bilancio e tributi, affari generali, trasparenza, affari legali. Assessore Fasan Bruno ai lavori pubblici, trasporti, rapporti con le associazioni, quartieri, ambiente ed ecologia, decoro della città. Assessore Antiga Ennio alle partecipate, al patrimonio, servizi demografici, polizia locale, protezione civile, immigrazione, industria. Assessore Caldato Antonella alle risorse esterne, sociale, famiglia, personale, politiche scolastiche, politiche giovanili, pari opportunità. Assessore Antonella Giuliana alla cultura, biblioteca, musei, grandi manifestazioni. Personalmente di sovrintendere all'urbanistica, l'edilizia privata, turismo, identità veneta, innovazione ed informatizzazione, pianificazione energetica, salute, rapporto uomo-animale. Di conferire altresì al signor Podoco Gianluca l'incarico di vice sindaco con tutti i poteri e competenze stabiliti dalla legge e dallo statuto comunale. Di dare atto che al sottoscritto sindaco resta salva e impregiudicata la facoltà di modificare e, ove occorra, di revocare in tutto o in parte le decisioni assunte con il presente decreto. E basta tutto. La composizione del Consiglio Comunale vede sui banchi dell'opposizione Mirella Bagliana, Alessandro De Bastiani, Marco Dus, Roberto Tonon, Barbara Denardi, Giulio De Antoni, mentre per la maggioranza Andrea Casagrande, Gianantonio Darè, Alberto Pagotto, Roberto Parella, Gianni Rasera, Mario Rosset, Maurizio Gomiro, Silvia Salezze, Gianni Varaschin e Paolo Sant'Antonio.